Spostati! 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 Oh! Me vuoi un po'! E me vorresti anche tu! Non ci serve il fardo! Il mio braccio! Il mio braccio! I feel good! Spostati! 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 3 3 3 4 4 4 Tieni di pronto, la festa comincia! Che bello, che bello! Sono ovunque, soprappertutto! Che bello, che bello! Beccati questo! Che bello! Un dottore! Tieni le mani, mani in pista! Andiamo! Beccati questo! Il Governo! Un serenato! Un grande Mondiale! Un fattore! Un sottotitosto! Un sottotitolo! Un sottotitolo! Un sottotitolo! Sorpresas e perdonte! Perdontas! Perdontas! Oh Sì! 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 Fammi indovinare! Eri in giro con gli scout e ti sei perso, vero? Consentitemi di presentarmi la mia nuova politica interna! Credo che vi avrei trovato a giocicciare! Il giorno di liga è arrivato! Facci via! E' giocato!